Sono vecchia ormai. Ieri ho sentito dire la governante che potrei ancora sposarmi. No. Assolutamente. Non pensarci nemmeno. Ormai ho perso la speranza di poterlo fare con chi ho amato con tutto il mio sangue. Con chi ho amato e amo ancora. Tutto è finito. Tuttavia, pur avendo perduto ogni illusione, io mi corrigo e mi alzo col più pauroso dei sentimenti, quello della speranza morta. Voglio fuggire, non vedere, voglio restare serena, vuota. Non ha diritto una povera donna a respirare liberamente. E la speranza mi perseguita, mi gira attorno, mi morde come un lupo moribondo che stringa i denti per l'ultima volta. Perché non mi desti retta? Perché non ti sei sposata con un altro? Ero legata. E poi, mai venuto in questa casa un uomo sincero e affettuoso a cattivarsi il mio affetto? No, nessuno. Tu non vi badavi. Tu eri prigioniera del colombo ladro. Sono sempre stata seria. Ti sei aggrappata alla tua idea. Senza vedere la realtà delle cose, senza avere pietà del tuo avvenire. Sono come sono e non mi posso cambiare. Ora quello che mi rimane è la mia dignità. Quel che ho dentro lo servo per me solamente. È questo che io non voglio. E io nemmeno. Parla, sfogati. Ci sazieremo di pianto tutte e tre e divideremo il dolore. Ma che devo dirvi? Ma vi sono cose che non si possono dire, perché non ci sono parole per esprimerle. Se anche vi fossero, nessuno ne intenderebbe il significato. Potete capirmi se vi chiedo pane, acqua, anche se vi chiedo un bacio. Non mi capiresti mai se vi chiedessi di togliermi questa mano scura che non so bene se mi gela o se mi arde il cuore. Ogni volta che resto sola. Qualcosa stai dicendo finalmente? C'è conforto per tutto. È la favola che non ha fine. So che i miei occhi mi rimarranno sempre giovani, invece la mia spalla mi si andrà incurvando giorno per giorno. Dopo tutto, quello che è capitato a me è già capitato a mille altre donne. Ma perché parlo di queste cose? Tu finisci di sistemare tutto che fra pochi minuti ce ne andremo da questa casa. E voi, zia, non datevi pensiero per me. Non mi piace che mi guardiate così. I vostri sguardi di cani fedeli mi danno fastidio. Figliuola mia. Cosa vuoi che faccia? Lasciatemi perdere come un oggetto smarrito. Suppongo che ora
State pensando a vostra sorella, la zitellona, eh? Zitellona come me. Era acida, odiava i bambini e ogni donna con un abito nuovo. Io non starò così! No! Permesso? Avanti, avanti. Come? State cambiando casa? Fra pochi minuti, per l'imbrullire. Chi è? Figlio di Maria. Chi è Maria? Maggiore delle tre Manole. Ah, quelle che vanno alla Lambra in tre o in quattro sole. Oh, figlio mio, scusa la mia cattiva memoria. Lei mi ha visto così poche volte. Ma volevo molto bene a tua madre. Com'era bella. Morì verso la stessa epoca in cui morì mio marito. No, prima. Sono 8 anni. E ha lo stesso viso della madre. Un po' in peggio, io il viso fatto a colpi di martello. E le stesse uscite, lo stesso carattere. Sì, certo, le rassomiglio. A carnevale mi sono messo un abito della mamma, dei tempi dell'Arca di Noè. Verde, con... con nastri neri e bottoni di seta verde nilo. Sì. Una grande fascia di velluto alla vite. Sì, sì, proprio. E ricade all'indietro, in due bande. Esattamente. Che razza di moda, eh? Era una moda graziosa. Che dice? Stavo per uscire, torcendomi dalle risa, con tutta quell'anticaglia addosso che empiva il corridoio di odore di canfora. Quando a un tratto mia zia si mise a piangere disperatamente, dicendo che le sembrava proprio di vedere mia madre. Mi fece tanta impressione che corsi subito in camera a gettare sul letto abito e maschera. Non c'è cosa più viva di un ricordo. Finiscono con renderci la vita impossibile. Questo io riesco a capire benissimo. Quelle vecchine ubriache che camminano per la via, come se volessero cancellare il mondo. E si siedono a cantare sulle panchine della passeggiata. E la tua zia sposata come sta? Ci scrive ogni tanto da Barcellona, ma sempre più di rado. Ha figli? 4. Via, la chiave dell'armadio. Ah, signorino, l'ho visto ieri con la fidanzata. Stavano nella piazza nuova. Lei voleva andarsene, lui lo tirava. Non perde tempo il ragazzo. No, scherzavamo. Scherzavamo, sì, sì. Non fa la faccia rossa adesso. Ma smettila. Che bel giardino avete! Lo avevamo. Vieni. Vieni, colli dei fiori. Se ne trovi.
Si stia bene, donna Rosita. Va con Dio, caro. Donna Rosita, donna Rosita. Quando si schiude al mattino è vermiglia come sangue. La sera la fa sbiancare d'un bianco di spuma e sale. E quando cade la notte, poco a poco si sfoglia. In cammino. Vado a mettermi il soprante. Lo troverai attaccato al pomo della finestra perché ho dovuto levare l'attaccapanni. Buonasera. Ci trovo ancora per pochi attimi. Ho terminato ora la lezione di piano che do qui accanto e sono venuta a vedere se avete bisogno di nulla. Che Dio la rimeriti. Che cosa tremenda. Sì, sì, ma non mi faccia commuovere perché non bisogna sollevare il velo della mia pena. Tocca a me infondere coraggio in questo lutto senza morti. Io vorrei salutarvi. No, è meglio che non le veda, ora verrà poi dopo nella casa nuova. Sì, sì, è meglio, sì. Ma se occorre qualcosa, per quello che posso, sapete dove sto. Dovrà pur passare questo cattivo momento, no? Si è alzato un ventaccio. È ricominciato a piovere. Continua questo vento, non rimarrà viva una sola rosa. Cipressi delle aiuole arrivano quasi a toccare i muri della mia camera. È come se qualcuno volesse far diventare brutto il giardino per diminuirci la pena di lasciarlo. Tanto bello non è mai stato, per dir la verità. Oh, brava, sei. Se mi sei sopravvita, adesso anche questa mantellina, così si copre bene. E quando arriviamo nella nuova casa c'è già il pranzo pronto e le ho fatto una cosa che le piacerà molto. Il latte alla portoghese, una crema dorata come un garofanino. La porta della serra. Perché non la chiudi? L'umidità l'ha gonfiata e non si può chiudere più. Sbatterà tutta la notte. Noi non la sentiremo. Io sì.